Ricoletto, cortigiani, il vestito si presterebbe, manca la cosa. Così, va. Vì! Cortigiani, virrozza dannata, a qual prezzo vendeste il mio bene? A voi nulla per loro sconviene. La mia figlia ha impagato il tesoro. Qua ci siamo, eh? Veramente? Ci siamo. Che breve, grazie. Bravo, bravo. C'è la miseria. State estendendo? State estendendo? Poi non dite che io mi invento le costruite. Lui è luce, è Paolo. Beh, mi ha dato coraggio. Senti, però come tenore io non posso fare un'opera perché le costruite. Faccio una romanzia. Secondo me ce la fai fare. Cosa vuoi fare? E non so, una canzone napoletana di queste belle. Tu dammi, io comincio. Dammi l'inizio. Quello facciamo? Quello facciamo? E non so, una canzone napoletana di queste belle. E non so, una canzone napoletana di questa mattina. Grazie a tutti.